Ciao ragazzi, bentornati a Ombre Sonore. Oggi voglio raccontarvi una storia che inizia con una tragedia e si trasforma in qualcosa di sorprendentemente bello. Immaginate di essere giovani musicisti alla fine degli anni 70, parte di una band che sta diventando sempre più importante nella scena post-punk inglese. Si chiama Joy Division e il vostro cantante è Ian Curtis, una figura magnetica ma tormentata. Poi il 18 maggio 1980, alla vigilia del vostro primo tour americano, tutto crolla. Ian si toglie la vita nella sua casa di Manchester. Voi cosa fareste? Vi arrendereste? I tre membri rimasti, Bernard Sumner, Peter Hook e Stephen Morris, decisero di no. Aggiunsero una nuova musicista, Gillian Gilbert alle tastiere, cambiarono nome in New Order e continuarono. Ma come si ricomincia dopo un trauma del genere? La risposta è in una canzone, Dreams Never End, che apre il loro album di debutto Movement del 1981. E già dal titolo c'è qualcosa di incredibilmente potente. Dovete sapere che i Joy Division avevano una canzone chiamata Insight, che iniziava con le parole "Guess your dreams always end". Immagina che i tuoi sogni finiscano sempre. È una frase che racchiude tutta la disperazione di quel periodo. Ma Dreams Never End sembra essere una risposta diretta. No, i sogni non finiscono mai, noi continueremo. E questa idea di continuità, di trasformazione, la si sente chiaramente nella musica stessa. Se ascoltate Dreams Never End, noterete che sembra divisa praticamente in due parti. La prima mantiene ancora quel suono cupo, ipnotico, quasi claustrofobico che caratterizzava i Joy Division. Linee di basso pesanti, ritmi ossessivi, atmosfere che sembrano arrivare da un bunker sotterraneo. Ma poi, verso la metà del brano, qualcosa cambia. È sottile ma c'è. Le sonorità si aprono, diventano più sperimentali, più luminose. È come se in una sola canzone ci fosse racchiuso tutto il viaggio di trasformazione della band, dal buio dei Joy Division verso qualcosa di nuovo, che ancora non sapevano bene cosa sarebbe diventato. E qui arriviamo a un dettaglio che rende questa canzone ancora più affascinante: i testi. I New Order non hanno mai pubblicato ufficialmente le parole di Dreams Never End, mai. Questo ha creato un vero e proprio mistero che dura da oltre 40 anni. Andate su internet, cercate i testi e trovate versioni completamente diverse tra loro. Alcuni sentono parole sulla memoria, altri sulla perdita, altri ancora su temi completamente diversi. È diventato un gioco infinito tra i fan, ognuno è convinto di aver capito le parole giuste. Ma forse proprio questo è il punto. Forse quell'ambiguità non è casuale. In un momento di transizione così doloroso, quando ancora non sai chi stai diventando, forse anche le parole devono rimanere sospese, incomplete, aperte all'interpretazione. Dreams Never End non è solo l'inizio dei New Order, è il suono di una band che sta imparando di nuovo a sognare. E forse anche noi, ascoltandola, possiamo imparare qualcosa su come si ricomincia dopo che tutto sembra finito. Voi invece cosa sentite in Dreams Never End? Fatemelo sapere nei commenti.